3, 2, 1 100, stacca ritardo molto, destra 4 più gira corda, su, sinistra 2 più gira e ritarda Sinistra 1 vai corda, su, destra 1 meno gira, su destra, su ritarda Sinistra 3 più 20, ritarda, sinistra 2 più gira corda, su, destra 3 più apre corda, su, ritarda Sinistra 4 più, su, taglia a destra 1, su, sinistra 2 meno gira, su, destra 2 gira apre In, taglia a sinistra, su, stacca ritardo a destra 1, gira vai corda, stacca sinistra 4 meno Su, destra 2 più gira largo, apre e ritarda molto, chiude 3 piano sporca Su, sinistra 4 meno meno, su, taglia a destra 1 meno doppia, 50 vista Stacca ritardo molto, sinistra 4 più gira, su, stai fuori, destra lunga, chiude 4, ritarda molto Sporca gira, taglia, 30 Ritarda, sinistra 4, 50 Ritarda molto, no, sinistra 2 più gira, tieni, 80 Stacca ritardo molto, destra 2, 2 tempi chiude, 30 Stacca destra, in corda, sinistra 4 più, in ritarda Sinistra 3 meno, chiude 4 più gira Per, stai fuori, destra 1, lunga lunga, ritarda molto, chiude 3 gira, 100 Ritarda sinistra 3 meno, chiude 4 gira, 20 Ritarda a destra, 2 più gira, 2 più gira, 50 Ritarda, sinistra 1 meno, vai in corda, gira, su, destra 2 gira, su, sinistra 1 meno, su, destra 1 gira lunga, doppia sicuro Dosso dritto, 80, stacca sinistra 2 più, apre 1 corda, 80 Stacca ritardo a destra 3 meno, gira corda, in sinistra 2 meno, apre 1 corda Per, ritarda molto, destra 1 meno, gira, no 60, stacca ritarda, sinistra corda, su, inversione destra, su Ritarda molto, sinistra 5, su, destra 5, su, sinistra 1, 40 Stai fuori, destra 1, lunga lunga, resta fuori lunga, chiude poco, gira, vai in corda, 30 Ritarda, sinistra, chiude 3 corde, per, ritarda, destra 2 meno, gira E ritarda, destra 1 meno, gira, su, sinistra 4 più, eh 30, ritarda molto, destra 2 meno, apre corda, in taglia, sinistra 1 meno, gira Per, destra esci largo, e destra 1, gira lunga, lunga, tieni 50, ritarda molto, destra 2 più, gira, apre, 2 più, gira, apre, 40 Ritarda, sinistra 2 meno, umido, ponticino, eh 30 Ritarda Sinistra 1 meno, gira, 50 Ritarda molto, destra 2 più, gira, su, taglia, sinistra, stacca, su, destra 2 più, gira, corda Su, sinistra 4 più, eh, dopo, 4 più, su, destra 2 meno 20, ritarda, sinistra, chiude 3 meno, 30 Ritarda, sinistra 1 meno, corda, su, ritarda Destra, chiude 3, gira, su, sinistra 4 meno, dopo, eh 4 meno, 30 Ritarda molto, destra 2 più, doppia, gira, corda, su, sinistra 3 più, su, ritarda Destra Destra 2 più, apre, 1, corda, stacca, sinistra 4 più 4 più, dopo, eh, per, ritarda molto, destra 3 più, gira, corda Su, sinistra 3 più, apre, per, stai fuori Destra 1 lunga, fine rei, chiude 2 più 20 Ritarda, taglia, destra 1 meno, su, sinistra 2 meno, gira Su, destra, 1 meno, gira, 30 Sinistra 1 più, tieni 30 Sinistra tieni 50 Barriere, entra a sinistra Bravo, meglio di 12 Ritarda, sinistra, chiude 1, tieni 50 Ritarda molto, chiude 1 meno, gira, 40 Ritarda Destra 3 più, gira, su Sinistra 1, ritarda, chiude 3 meno, gira, per Ritarda Destra, chiude 2 meno, gira, no 2 meno, gira, no Su, sinistra, 1 meno, lunga, doppia, vai, corda, gira Su, destra, 2 tieni 60, eh, dopo Ritarda molto Sinistra, chiude 1 meno, gira, corda Su, ritarda, destra, 4 gira Su Sinistra 1 lunga, condosso, lungo Scende, ritarda, chiude 2 meno, gira Su Destra 1 Esci largo, per Stai fuori, destra 1 lunga, lunga, ritarda Chiude meno, gira, tieni 40 Sinistra tieni 100 Stacca, ritarda, sinistra 1 meno, vai, corda Su Destra 1 gira Su Ritarda Sinistra chiude 2 meno, gira, corda Su, destra 1 Ritarda Destra 2 più, gira, corda Su, sinistra 2 più, apre, eh 20 Destra gira, su sinistra 3 meno, gira, corda Su Destra 4 più, eh, dopo Su Sinistra 1 20 Ritarda molto Sinistra 1 lunga, vai, corda Stacca, ritarda molto, destra 2 meno, gira, no 100 Stacca, ritarda molto, destra 3 meno, gira, vai, corda Su Destra 2 più, esci largo E Ritarda molto, destra 4 gira, sporca Su Sinistra 2 meno, gira Su Destra 1 più, esci largo E Ritarda Destra 2 più, gira, corda Su Sinistra 2 più, gira 80 Ritarda molto Sinistra 1 Lunga, lunga, lunga Rosso, ritarda Chiude 2 più, gira, vai, corda Su Destra 4 più, dopo, eh Su Sinistra 1 meno, gira, corda Su Destra 4 più Su, ritarda Sinistra Chiude 3 meno, falsa, gira No In Ritarda Destra 2 più, no Apri 1, gira, lunga, falsa Chiude 2 più, no In Sinistra 1 più, tieni 80 vista Ritarda Sinistra 1, tieni Ancora 80 vista Ritarda molto Destra 1, gira Su Sinistra esci largo Dosso Stacca Ritarda Sinistra 4 più Gira, 20 20 Ritarda molto Destra Chiude 3 più E apri 1, corda Gira Su Sinistra Tieni 30 Sinistra 2 più Gira Apri 1, lunga, lunga 30 Ritarda Destra 2 meno, gira Su Sinistra 3 più, gira Vai, corda 2 meno, gira Su Sinistra 3 più, gira Vai, corda Su Ritarda Destra 4 meno Gira Apri 1, lunga, corda Su Ritarda molto Sinistra 2 meno, gira Chiude 4 più Chiude 4 più poi, eh 20 Ritarda Destra 4 più 50 Ritarda molto Sinistra 4 più Apri Lunga Per Ritarda Sinistra 1 meno, gira Corda Su Ritarda Destra 3 meno, gira 50 Ritarda molto Sinistra 2 più, gira Corda 20 Ritarda Destra 2 meno, esci largo Scivola 100 Dio, caro Che andare Bravo, Fabio